Cioè io ho costruito praticamente una rete difensiva dentro i tunnel, oddio se l'hanno sfruttata No ti giuro dai, ti giuro Ma lì ho ancora da caricare Ecco, già ci sa Bebba Bic, Bebba Bic il terribile Attaccata a parallelepipedo Ok Dovrei cantare, come si chiama? La canzone è quella proprio dedicata al fronte italiano di Sabaton Star, Star Way to Heaven è dedicata al fronte delle Dolomiti Chi fosse interessato alla musica di Sabaton Scava pezzo di merda Grazie a tutti Cazzo Meno male che giocavo io e morivamo Cioè si sta uccidendo la storia Stai pure facendo pure speccare il ticket, Bebba Eo Che tu sia maledetto Cioè si sta uccidendo la storia Sì perché l'avevamo costruita ma l'hanno distrutto quindi E io appresso a te E monta Ma sei morto o smitragliato Ma che bel mortaio ho lasciato qui bello in vista Grazie a tutti Grazie a tutti Mi approfitto per smontare le mitigliatrici nemiche perché poi diventano un problema grosso Qua no Esatto perché qui non c'è nessuno Sopra la montagna c'è stato un cecchino proprio in punta Minchia quanto odio questi bot che hanno sto aim allucinante A volte sembrano pirla A volte dice diventano determinator Cazzo destroyer 25-7 Eh cazzo adesso picciotto Sarà dal solito Picozza man Eh sì per forza tutte quelle kill Forza un piccozza deve essere Vai va di là cazzo Leva di là cazzo Cazzo puoi vattene Cazzo puoi vattene Ok ti sei rotto una minchia Oh Oh Vai va di là cazzo Grazie a tutti. No, spreco non direi. Ha fatto questo lavoro. Terminator bots. Stamina, do your thing. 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 Niente, ormai sono passati Il candone non è più efficiente adesso Perfetto Il nostro lavoro è compiuto Proseguiamo Divertiti Tanto ormai Siamo passati il candone Le montagne coprono i nemici Non serve più stare il candone Non capisco perché Non se lo gioca nessuno Eppure dovrebbero metterlo Tipo un messaggio Tipo bisogno di munizioni Perché mi sa che non c'è No, non c'è proprio Controllato la ruota Completamente zero Cristo Ok Non capisco Alla prossimamente Eppure dovrebbero metterlo Di nuovo Eppure dovrebbero metterlo Eppure dovrebbero metterlo che combinato si Sì Sì, sì, sì What the fuck? Non è un'unità geniale, ecco Ma un mindflayer è una sfida Troppo difficile per un livello 2-3 E vaffanculo Sì, c'è stato un momento in cui ho iniziato a tirare i goblin Contro i goblin Cioè, gli facevo danno tirando loro stessi goblin Cioè, ma, raga, ma Questo affondo che non ha dato al segno mi ha dato un po' fastidio Ok, l'ho beccato però non mi ha dato l'hit Passiamo al volo sto mitragliatore Perfetto Adesso non avete più mitragliatrici, complimenti a questi vengarici E se prima lanci quello, l'aereo è più veloce dell'artiglieri Ma scusami, fai una cosa più intelligente Non lanciare l'aereo Fatti solo l'artiglieria se ti serve quello Magari la lanci in un secondo momento Dopo che è finito l'artiglieria Magari la lanci in un secondo momento Au Oh shit Ma porca puttana Perché mi sono messo fermo in mezzo al campo a un faro un cazzo Vabbè, tanto abbiamo vinto Too late Davide, too late Victory achieved Non c'ho niente di caro Mica di MT All, sei veramente una Niki Mishu Watch Non so cos'è scritto Duke Come ho fatto sto parola di MT All che aveva più kill di me Miglior punteggio genere, miglior sabotaggio, maggior numero di colpi sparati, maggior numero di uccisioni da cannone Miglior punteggio obiettivo, maggior numero di manposti costruiti, maggior numero di assist, maggior numero di uccisioni da mortaio Ragazzi ho fatto tutto io, vedi qua Grazie a tutti